La Campania è una terra ricca di storia, di tradizioni, di cultura. I coloni greci hanno lasciato testimonianze imponenti. I templi dorici di Pestum, all'antica Poseidonia, nel Cilento. Sempre nel Cilento Velia, celebre per la scuola filosofica di Parmenide. Palinuro, che prenderebbe il nome dal timoniere di Enea, caduto in mare e ucciso dagli abitanti del luogo. L'arco di Traiano, costruito dai Romani per celebrare l'apertura della Via Appia a Benevento. Napoli, città unica e irripetibile, dai mille colori. Divisa da Spacca Napoli, la lunga strada che attraversa il centro storico. Napoli è storia, musica, canto, monumenti. Un'esplosione di emozioni. La galleria Umberto I, con le sue raffinate decorazioni. Palazzo Reale Il Maschio Angioino Castel dell'Ovo La Chiesa di Santa Chiara Un percorso nella storia e nella cultura di questa città, fino all'anima più segreta, come la misteriosa cappella di San Severo, con il Cristo velato. La Campania è una terra di forti contrasti, di una natura serena e potente allo stesso tempo. Il Vesuvio, emblema e simbolo di questa terra. Maestoso, ammirato dalla celebre collina di Posillipo. Potente, come l'eruzione del 79 d.C. Quando un'improvvisa pioggia di ceneri e lapilli distrusse totalmente Pompei e seppellì Ercolano, lasciandola quasi intatta e fermando il tempo fino ad oggi, a quasi duemila anni dall'eruzione. La Campania è celebre per il mare e le sue isole, famose nel mondo. Capri, accogliente e rilassante, racchiude nella famosa piazzetta il luogo d'incontro per eccellenza. Ischia, conosciuta per le sue terme naturali. La costiera amalfitana, che prende il nome da Amalfi, è disseminata lungo il suo tortuoso percorso di veri e propri gioielli, come Sorrento, Positano e Ravello, un giardino a picco sul mare. Anche l'interno offre pagine straordinarie della storia e dell'arte. Basti pensare alla magnifica reggia di Caserta, spesso paragonata a quella di Versailles, voluta da Carlo III, che la commissionò al celebre architetto Van Vitelli. Con il meraviglioso parco, i giardini, i giochi d'acqua, scenografie ideali per la vita della sontuosa corte borbonica. Una terra ricca di tradizioni, come nella Strada dei Presepi, a San Gregorio Armeno, dove tutto l'anno si costruiscono le statuine della Natività. Oviedri, città delle ceramiche, solo per citare due dei tantissimi esempi. Ed infine, i sapori e i profumi di questa terra. Piatti unici, celebrati in tutto il mondo. La pizza. Gli spaghetti. Le sfogliatelle. E l'irrinunciabile caffè. La Campania. Terra di grande fascino, ricca di luoghi suggestivi e mitici, con la bellezza delle sue coste, il fascino della sua storia, la simpatia della sua gente. Questa è un'esperienza di trattamento, con la bellezza delle sue coste, la sua gente è una grandezza delle sue coste, e la sua gente è un po' di questa terra. Grazie.